Lesbo La bile schizza in cucina, si bilano le patate E Hollywood, da cima a fondo, senza finestre La luce al neon pulsa tormentosa come un'emicrania Vezzose strisce di carta al posto delle porte Tende al sipario, riccioli vedovili E io, tesoro, sono una bugiarda patologica E mia figlia, guardala, per terra a faccia in giù Marionetta senza fili, che scalcia per scomparire È proprio schizofrenica Ha la faccia bianca e rossa, c'è da morire Le hai sbattuto i gattini fuori dalla finestra In una specie di pozzo di cemento Dove scacazzano e vomitano e gridano e lei non sente Dici che non la reggi, è un orrore di femmina Tu che hai fuso le valvole come una radio scassata Ripulita da voci e storia, sfrigolio statico del nuovo Dici che dovrei annegare i gatti, con quel puzzo Dici che dovrei annegare mia figlia Se a due anni è pazza, a dieci si taglierà la gola Il pupo sorride, grassa lumaca Sulle luci dello sangue di linoleum arancione Te lo mangeresti, è un maschio Dici che tuo marito è una frana La sua mamma ebrea gli fa la guardia al sesso come fosse una perla Tu hai un bambino, io due Dovrei pettinarmi i capelli seduta su uno scoglio in cornovaglia Dovrei portare calzoni tigrati, farmi l'amante Dovremmo incontrarci in un'altra vita Incontrarci nell'aria, io e te Intanto c'è puzzo di grasso e di cacca di neonato Io sono ancora intontita dall'ultimo sonnifero Il fumo spesso della cucina, il fumo dell'inferno Fa oscillare le nostre teste, due velenosi opposti Le nostre ossa, i capelli Io ti chiamo orfana, orfana Tu sei malata Il sole ti fa venire le ulcere Il vento, la TBC Eri bella, un tempo A New York, a Hollywood Gli uomini dicevano Di già, accitenti baby, sei grande Tu recitavi, recitavi, recitavi per il brivido Il marito impotente, esce ciondolando Vuole un caffè Cerco di farlo rimanere Vecchia asta che para il fulmine I bagni d'acido I rovesci del tuo cielo Se ne va giù per l'acciottolato Plasticato del sentiero Tram sgangherato Le scintille sono azzurre Le scintille azzurre si riversano Frantumandosi come quarso in un milione di pezzetti Oh Gemma Oh prezioso Quella notte la luna trascinava la sua sacca di sangue Sofferente, animale Alta sulle luci del porto Poi diventò normale Dura Separata E bianca Il luccichio squamoso sulla sabbia Mi spaventò a morte Ci mettemmo a raccoglierla A manciate Era bello La lavoravamo come pasta Un corpo mulatto Graniglia di seta Un cane si attaccò a quel bottolo di tuo marito Lui tirò dritto Ora taccio Piena d'odio fino al collo Mi soffoca Mi soffoca Non apro bocca Prendo su le patate dure come vestiti buoni Prendo su i bambini Prendo su i gatti malati O vaso d'acido È di amore che sei piena Tu lo sai chi odi Lui si tiene stretta la sua palla al piede presso il cancello aperto sul mare Che vi entra bianco e nero E viene risputato fuori Ogni giorno tu lo riempi di spiritualità Come una brocca Sei così stanca Sei così stanca La tua voce è mio orecchino Che sbatte succhia Sanguinario pipistrello Basta Discorso chiuso Guardi fisso dall'uscio Povera Befana Le donne Tutte puttane Comunicare È escluso Vedo il tuo arredamento civettuolo Chiudersi su di te come il pugno di un bambino o un anemone Quell'innamorato marino Quel cleptomane Sono ancora dolorante Dico che forse tornerò Tu lo sai a che servono le bugie Nemmeno nel tuo cielo zen Ci incontreremo 18 ottobre 1962 Sylvia Plath